il salento è l'ultimo lembo di terra del tacco d'italia dalle distese di sabbia dorata bagnate da acque trasparenti riflesso di nuvole che solcano il cielo le sue genti hanno sempre cercato di tracciare quella linea che idealmente potesse unire il cielo con il mare si sa il paradiso non è di questo mondo ma se esiste è arrivando fin qui che potrai intravederlo